Vabbè, vai, me li alzi tu, guarda qua Devo poter pagare 141 di cena, non rompetevi il cazzo, vada veramente, fatti bravi Questa qua è una cena d'amicizia Ci pagavo un taxi, porco, ci pagavo un taxi, tornavo con Luxury Bus a Milano, vaffanculo, va Guarda il taxi Ah, vabbè se c'è il Flixbus che parte alle 4 Ma chi l'ha chiamato? È arrivato il taxi? Ma chi è che coglione della chat ha chiamato? Fran ha chiamato la chat, mi sa Chat, perché avete chiamato il taxi? Dai, si sta girando Ma siete idioti? Ma siete completamente rincogniti ragazzi? Ce la fate? Ti hanno fatto il favore Però Vuoi andare a Milano? Oh, lo vedi? Volevi una macchina Ma siete completamente rincogniti o cosa? È arrivato Vai sali Ti vuoi aver inviato da qua, scusami È fermo infatti È arrivato il taxi Vai Arriviamo, arriviamo, paghiamo il conto, arriviamo Ma sei cretino, costerà 1.000 euro per tornare a Milano No, no, è Remedi che è arrivato Ma siete scemi? Quello l'avete fatto fino a qua Ma che c'è visto? Sta arrivando qua No, ma siete completamente Siete completamente idioti Ma che cazzo fate, porca E giustamente non trova nessuno questo Perché chi deve trovare Eccolo, eccolo Aspetta Ma pure un Mercedes, pure un bel taxi Sì